... il primo che mi dà fastidio è un controllo il primo è un controllo il primo è un colacchio non riesco a togliere l'attimo quando lo sai, io lo faccio qua è di dirlo è di dirlo è di dirlo vedi che affogge qua e lo faccio se invece lo fai di qua non riesco è di dirlo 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 è di dirlo